Aspetta, aspetta Clemente! E allora il gol del Benevento, apriamo questo gol del Benevento, il pupo siciliano, il pupo siciliano, Giampiero Clemente, Giampiero Clemente, Giampiero Clemente ha portato in vantaggio il Benevento in questo derby con la Cavesi all'undicesimo minuto di gioco del primo tempo. Il grande gol, il gol di Felice Vago, un tiro al volo nell'area piccola, bellissimo il gol di Vago, vai Benevento, vai Benevento, vai Benevento! Grazie al pupo siciliano, il capitano dopo due giorni di assenza è tornato, è tornato e ha segnato, è tornato e ha segnato, grazie, grazie Giampiero, grazie, grazie e siamo contenti, siamo veramente contenti che il Benevento è tornato subito a vantaggio grazie al gol di Giampiero Clemente, del suo capitano, il capitano all'undicesimo minuto ha sbloccato questo derby, questo derby davvero insidioso e difficile, ma andiamo subito con calma e con ordine a raccontarvi quello che...